Bene, sempre Zababnik, colpo per Martin Schuettel, 33esima garba, stock, ora Zababnik, andando un pochino più bassa adesso, Fittek, mancato sempre da Matheiser, questa volta lo fa girare, 7 stock, scende Young su di lui, da dentro Amsic, palla è Perkucca, comincia la sua galoppata, finisce per terra, non fischia il Diano Majenco, per adesso il Diano Majenco è davvero una notizia, che un uomo a terra di solito non risponde a fischio, ai king, a scelta, a roba, e questa volta è ottima la cosa. There must be something in the water Sippin' gin and juice Layin' underneath the palm trees And down with the bugs Break their necks Tryna creep a little sneak peek That is You can travel the world But nothing comes close to the golden coast Once you party with us You'll be falling in love